Dividi, Alessandria, friabile sulle tue basi spettrali diventarmi ricordo in un abbraccio sospeso di lumi. Da poco è rifuggita e non rimpianzi l'alga che blando vomita il tuo male, che ai sessi smagne d'inferno tramanda, né l'infinito e sordo plenumio delle aride sere che t'assediano, né in mezzo a cani urlanti, sotto una curva tenda amori e sonni lunghi sui tappeti. Sono d'un altro sangue e non ti persi, ma in quella solitudine di nave più delusato, torno malinconica, la delusione che tu sia straniera la mia città natale.